Wow, brain! Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano. Uno. Una. Due. Due. Tre. Quattro. Quattro! Teletubbies! Ciao! È l'ora dei teletubbies! È l'ora dei teletubbies! Tinky winky! Tinky winky! Dipsy! Dipsy! La la! La la! Po! Teletubbies! Teletubbies! Tano! Ciao! Ciao! Ciao, ciao! Tante coccole! Oh oh! Dove sono andati i teletubbies? Ciao, ciao! Un giorno a Teletabilandia era l'ora della tabby pappa Ma prima il trenino doveva prepararla, la tabby pappa Trenino, fai la tabby pappa! Stava per cominciare il giro sul trenino della tabby pappa Siete pronti, Teletubbies? Pronti! Tabby pappa! Tabby pappa! Le luci si erano spente A bolle! Le luci si erano riaccese E il treno si era fermato Il giro della tabby pappa era finito Il trenino aveva fatto tanta tabby pappa Evviva! Tabby pappa! Tabby pappa! Tabby pappa! Tres! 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 Vieni! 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 Sì! Lala! Ota! Ciao ciao! Ciao ciao! Io ho una sorellina più piccola! Si chiama Florence! Ciao! Le voglio bene e mi piace farla ridere! Bu bu set te… Ké chè? Ké chè? Che c'è, che c'è, che c'è, che c'è, che c'è, bubù sa te te. Il singhiozzo. Ti voglio bene, Florence. Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ancora, ancora! Ancora, ancora, ancora! Ancora, ancora! Ciao, ciao! Io ho una sorellina più piccola. Le voglio bene e mi piace farla ridere. Bubu sa te te! Bubu sa te te! Ti voglio bene, Florence. Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! È l'ora dei Tidli Tappis! Si gioca con i Tidli Tappis! Si gioca con i Tidli Tappis! Evviva! Evviva! Tidli Tappis! Tidli Tappis! Si gioca con i Tidli Tappis! I Tidli Tappis volevano giocare. Dada, Ambi Pambi, Ba e Ping. Dada, Ba, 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 Ba! Tidli Tappis! Tis! Toccava a Po giocare con i Tidli Tappis. Si, Po gioca con i Tidli Tappis! Po gioca con i Tidli Tappis! Evviva! Tidli Tappis! Dada, Ambi Pambi, Ba e Ping volevano giocare con Po. Tidli Tappis! Dada! Ba, Ba, Ba! Ba, Ba! Dada! Ambi Pambi! Ba, Ba, Da! Da, Ba, Ba! Ba, Ba! Po giocava a mettersi le mani sulla testa! Metti le mani sulla testa! Metti le mani sulla testa! Oh! Ambi Pambi! Ambi Pambi! Da! Da, Da! Po, ha reso i Tidli Tappis molto felici! Molto felici! Po voleva bene, eh, Tidli Tabbis! Po vuole bene, Tidli Tabbis! Ma era ora di andare! Ora di andare! Dada, Ambi Pambi, Baa e Fing! Ciao, ciao, Tidli Tabbis! Ci vediamo presto! Ci vediamo presto! Ciao, ciao! Ciao, ciao! I Teletabbis vogliono bene ai Tidli Tabbis. Teletabbis vogliono bene ai Tidli Tabbis! E i Teletabbis si vogliono molto bene. Tante caccole! Tante caccole! È l'ora del Tabbis ciao ciao! È l'ora del Tabbis ciao ciao! No! Ciao, ciao, Tinky Winky! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Dipsy! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Lala! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Po! Ciao, ciao! Sette! Sette, sette! No! No! Ciao, ciao, Teletabbis! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Sette, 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 sè! È l'ora del Teletabbis! È l'ora del Teletabbis! Tinky Winky! Tinky Winky! Tipsy! Tipsy! La la! La la! Po! Po! Teletabbis! Teletabbis! No! Ciao! Ciao, ciao! Tante coccole! Dove sono andati i teletubbies? Un giorno a Teletabilandia, qualcuno scendeva sul Dup Dup. Era Tinky Winky. Tinky Winky, giù, Dup Dup! Ciao, ciao! Poi, anche Dipsy scendeva sul Dup Dup. Oh! Dipsy, giù, Dup Dup! Ciao, ciao! Dipsy, giù, Dup Dup! Ciao, ciao! Ciao, Dipsy! Ciao, Tinky Winky! Lala scendeva sul Dup Dup Lala giù Dup Dup Lala giù Dup Dup Ciao ciao Lala giù Dup Dup Ciao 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 Lala Ciao Dinky Winkie Ciao Dinkie E Po scendeva sul Dup Dup Poo giù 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 Dup Dup Tau Tau Ciao Dup Ciao Dinkie Winkie Tau Dipsy Tau Lala Tante coccole Tante coccole Tante coccole Ancora ancora E' l'ora della Tappi Pappa E' l'ora della Tappi Pappa Tappi Pappa Tappi Pappa Tappi Pappa Tappi Pappa Ah! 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 Inky winky! Nipsy! Lala! Ah! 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 Tinky winky! Ah! Guarda! Guarda! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Mettete i grembiuli, oggi dipingiamo! Mi metto il grembiule, dobbiamo dipingere! Scoprite le mani! Tira su le maniche! Così, bravi! Miscoliamo la pittura! Mi piacciono i colori! Viola e giallo! Eeeh! Che pasticcio! Impronte! Come vi sembra la pittura? È morbido! Pici, cosa fa il soletico? Che pasticcio! Abbiamo finito! Abbiamo finito! Ho la pittura sulle mani! Mi potete aiutare ad appenderli? Sì! Tutti insieme! Appendiamo gli pinci per farli asciugare! Ma sono bellissimi! Bambini, adesso... Dobbiamo rimettere in ordine! Mettete tutti i pennelli qui, uno sopra l'altro! Facciamo una grande pila! Adesso è tutto in ordine! Ho la pittura sulle mani! La pittura è fredda! Vedete la ciotola dell'acqua? Andiamo lì a lavarci le mani! Mi lavo le mani! Bravi! Lavatele bene! Usiamo acqua e sapore! Sì! Avete visto com'è cambiato il colore dell'acqua? Sì! È marrone! E asciugiamo tutto! Ciao! Ciao! Ancora! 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 Ciao! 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 Che pasticcio! Ti segniamo con le mani! Sì! Avete visto? È morbida, appiccicosa e fa il solletico! Che pasticcio! Faccio i colori! Ciao! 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 Ete le Tabis erano pronti per la Tabby-Pappa... Ah! Tabby-Pappa! Tabby-Pappa! Evviva! Tabby-Pappa! Tabby-Pappa! Tappi Pappa! Tappi Pappa! Evviva Tappi Pappa! Tappi Pappa! Tappi Pappa! Ma la Tappi Pappa non c'era Non c'è la Tappi Pappa! Il trenino doveva prima preparare la Tappi Pappa! Oh! Trenino per la Tappi Pappa! Stava per cominciare il giro sul trenino della Tappi Pappa! Siete pronti, Teletubbies? Trenino per la Tappi Pappa! Viva! Il giro della Tappi Pappa era finito Il trenino della Tappi Pappa aveva fatto tanta Tappi Pappa! Tanta Tappi Pappa! Tanta Tappi Pappa! E il trenino aveva fatto un gran pasticcio! Oh! Che pasticcio! Allora Nuno puliva Bravo, Nuno! I Teletubbies vogliono bene a Nuno! Bene a Nuno! Grazie, Nuno! E i Teletubbies si vogliono molto bene! È l'ora del Tappi, ciao ciao! È l'ora del Tappi, ciao ciao! No! Ciao ciao, Tinky Winky! Ciao ciao! Ciao ciao, Dipsy! Ciao ciao, Lala! Ciao ciao! Ciao ciao, Po! Ciao ciao! Sertete! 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 No! No! Ciao ciao, Teletubbies! Ciao ciao! Ciao ciao! È l'ora del Teletubbies! È l'ora del Teletubbies! È l'ora del Teletubbies! Ciao! Ciao, ciao! Tante coccole! Dove sono andati i teletubbies? Tante adorable! ろぽ wtih cheppucke Tchuff chuff! Tchuff, tchuff! Tchuff, tchuff! Tquip, tch Як! Tchuff, tchuff! Chuf, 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 chuf. Oh! Tau-tau! Uh-oh! Chuf, chuf! Hi! Oh! All right! Oh, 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 oh! Ahah! Winky Winky! Epsi! Lala! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao! Andiamo a fare un giro sul trenino! Sentite il rumore del treno? Sì, lo sento! Sta arrivando! Sì! Lo vedo! Nel rosso! Sì! Ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciup ciup! Ciup ciup! Avete tutti il biglietto? Sì! E fatemi vedere! Grazie! Benissimo! Grazie mille! Sì! Tu si vuoi sedere vicino a me? Va bene! Mettiti qui! In carrozza! Sì! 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 Evviva! Ehi Henry! Hai visto? Un altro treno! Guardate là giù! C'è una ruspa! Sì! Hola! Ciao! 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 Ciao, ciao! Awww! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ciao, ciao! Ciao, ciao, ciao! Andiamo a fare un giro sul frenino! Si parte! Ciao! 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 Che becchie! Ciao! Ciao! Un giorno a Teletabilandia, Po andava sul trenino della Tabby Pappa. Oh, trenino Tabby Pappa! Il giro della Tabby Pappa stava per cominciare. Evviva! Pronta, Po? Pronto! Via! Oh! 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 Ma era andata via la luce. Oh! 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 E poi era tornata. Oh! E il trenino si era fermato. Oh! Oh! Il giro della Tabby Pappa era finito. può non lo studio. Il trenino della Tabby Pappa aveva preparato tantissima Tabby Pappa. Tantissima Tabby Pappa, tantissima Tabby Pappa! Ma Po non poteva mangiare tutta quella Tabby Pappa da sola. Non da sola. A Po serviva che gli altri Teletubbies la aiutassero a mangiarla Teletubbies aiutano a mangiare Tappi Pappa Così Po andava a cercarli Po cerca Teletubbies Ma non erano in casa? No Teletubbies qui Così Po andava a cercare i Teletubbies di fuori Po cerca Teletubbies di fuori Po aveva trovato Dipsy Ciao Dipsy! Ciao Ciao Po! Dipsy! Trenino con Po! Va bene! Ciao! Ciao! Poi Po aveva trovato Lala Poi Po aveva trovato Lala Trenino Trenino Tiof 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 con Po e Tipsy Trenino Tiof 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 T Era ora di mangiare la tabby pappa I teletubbies adorano la tabby pappa E i teletubbies si vogliono molto bene Pinky Winky vuole bene ai teletubbies E i teletubbies si vogliono molto bene Tanti bacini, tanti bacini Tanti bacini È l'ora del tabby ciao ciao È l'ora del tabby ciao ciao No! Ciao ciao Tinky Winky Ciao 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 Dipsy Ciao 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 Lala Ciao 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 Po Ciao ciao No No Ciao ciao teletubbies Ciao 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 È l'ora dei teletubbies È l'ora dei teletubbies Tinky Winky Tinky Winky Tipsy Tipsy Lala Lala Po T До No Ciao ciao Ciao, ciao! Tante coccole! Dove sono andati i teletubbies? Oh, d'accordo! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! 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 Oh! Oh! Ha-ha! Inky-winky! Dipsy! Lala! Oh! Oh! Dipsy! Oh! Guarda! Guarda! Ciao! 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 Sto preparando la crema con il mio papà! Piano! Così, bravo! Rompiamo le uova! Adesso facciamo attenzione a separare le uova! Prima lo rompiamo! Prendiamo il tuorlo dalle uova! Oh! È difficile! Non importa! È sul tavolo! Riproviamo! Riproviamo! Una volta ce la faremo! Bravissimo! Sì! Questo era perfetto! Guarda! Aggiungiamo la farina! Oh! No! Papà è tutto sporco! Il latte... Sei pronto? Ah! Adesso mescoliamo bene! No! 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 È divertente preparare la crema! Papà la mette sul fornello! Hai visto, Elliot? Abbiamo fatto un'ottima crema! Guardati com'è densa! Wow! È bellissima! Ora... Verso la crema! Fino all'ultima goccia! Eccoci! Mi piace la crema! Ciao! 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 Oh, no! Guarda! Ancora! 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 Ciao! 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 Sto preparando la crema con il mio papà! Oh! Hai visto, Elliot? Abbiamo fatto un'ottima crema! Guardate com'è densa! Mi piace la crema! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Un giorno a Teletubbillandia, i Teletubbies stavano per salire sul trenino della Tabby Pappa. Sì! Il giro della Tabby Pappa! Il giro sul trenino della Tabby Pappa stava per cominciare. Siete pronti, Teletubbies? Teletubbies! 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 Le luci si erano spette E poi si erano riaccesi E il trenino si era fermato Il trenino della tabipappa si era fermato E poi il giro era ricominciato Il trenino della tabipappa era uscito Il trenino della tabipappa Il giro della tabipappa era finito Il trenino della tabipappa aveva fatto tanta tabipappa E il trenino aveva fatto un gran pasticcio Allora Nunu aveva dovuto pulire Tutto era di nuovo pulito Ma sfortunatamente anche fuori c'era un gran pasticcio C'era tabipappa dappertutto Tabipappa dappertutto E quindi bisognava pulire Bisogna pulire Ma come si poteva pulire quel gran pasticcio? Pulire? Come facciamo a pulire? Pulire? Ci hanno pensato le nuvole Nuvole? Nuvole? Puliscono le nuvole? La pioggia delle nuvole aveva pulito il gran pasticcio La pioggia pulisse il gran pasticcio Evviva! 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 Sì! Evviva! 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 Ai teletubbies piace la tabipappa Tabipappa! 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 E i teletubbies si vogliono molto bene Teletubbies si vogliono molto bene! Tante coccole! Sì! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Che disastro! I teletubbies avevano rovesciato la tabipappa Tinky Winky, Dipsy, Lala e Po Dipsy pasticcione! Tante coccole! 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 Ciao ciao Tinkie winky Ciao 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 Dipsy Ciao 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 L'ala Ciao ciao Ciao, ciao, Po! Ciao, ciao! Settete! Settete! No! No! Ciao, ciao, Teletubbies! Ciao, ciao! È l'ora di Teletubbies! È l'ora di Teletubbies! Tinky Winky! Tinky Winky! Tipsy! Tipsy! La la! La la! Po! Teletubbies! Teletubbies! No! Ciao! Ciao, ciao! Tanti coccoli! Dove sono andati i Teletubbies? Teletubbies! Oh-oh! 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 Ha, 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 ha! Ah! Tinky Winky! Dipsy! Lala! Lala! Guarda, guarda! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao, ciao! Questo è il tuo biglietto. Per prima cosa timbro il biglietto. Bravo! Passiamo di qua. Ecco fatto, andiamo. E passiamo in mezzo alle porte. Oh, wow! Eccoci, guarda la funivia! È lì che andiamo. Sì, mi piace. Ti piace? Sì, andiamo. Andiamo. Saliamo sulla funivia. E' altissimo. Su nel cielo. Siamo partiti da una sponda del fiume. Guarda. E scendiamo dall'altra parte. Ehi voi, lassù! Siete molto più in alto di noi! Ci hanno salutato. Sì. Da qui si vedono tantissime cose. C'è una ruspa. Si vede un motoscafo. C'è un treno. Un treno rosso. Siamo dall'altra parte del fiume. Il giro è finito. Dobbiamo scendere. Mi è piaciuto molto. Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Siamo partiti da una sponda del fiume? e scendiamo dall'altra parte ciao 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 un giorno a teletabilandia i teletubbies facevano un giro sul dap dap evviva! tinky winky andava per primo tinky winky primo il dap dap andava giù oh dap dap giù giù ciao lala ciao dipsi ciao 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 tinky winky ah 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 dap dap giù ah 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 grazie tup dap ah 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 ciao ciao dap dap ah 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 wow evviva! poi toccava a lala fare un giro Tornò di Lala! Dap, dap, giù, giù, giù! Dap, dap, giù, giù! Ciao, ciao, Ponte! Ciao, ciao, Enzi! Evviva! Ciao, ciao! Dap, dap, giù! Ciao, ciao, Lala! Ciao, Vicky Quinty! Dap, dap, giù! Grazie, Dap, dap! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Dap, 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 dap! Dap, dap! Poi, toccava a Po! Tocca a Po! Evviva! Dap, dap, giù, giù, giù! Dap, dap, giù, giù, giù! Ciao, ciao, Dessi! Ciao, ciao, Po! Così, ti arrivi! Cosa è? Ponte, dap, giù! Ciao, ciao, Po! Ciao, Po! Ciao, ciao, Po! Dap, dap, dap! Grazie, Dap, dap! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Ciao, ciao, Dap, dap! Dap, dap, dap! Dap, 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 dap! E infine, toccava a Dipsy fare un giro sul dap, dap. Evviva! Tocca a Dipsy! Dap, dap, giù, giù! Ciao, ciao! Dap, dap, chi è? Dap, dap, giù, giù! Ciao, Dipsy! Ciao, Dipsy! Ciao, Dipsy! Ciao, Dipsy! Ciao, Po! Dap, dap, giù! Grazie, Dap, dap! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! È l'ora del giro sul trenino della Tabby Pappa! È l'ora del giro sul trenino della Tabby Pappa! Evviva il trenino della Tabby Pappa! Tabby Pappa! Tante coccole! Il giro sul trenino della Tabby Pappa stava per cominciare. Siete pronti, Teletubbies? Pronti! Tante coccole! Il trenino della Tabby Pappa usciva! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Il giro della Tabby Pappa era finito. Ai Teletubbies piace fare il giro. Ai Teletubbies piace il giro. E i Teletubbies si vogliono molto bene. Tu vieni a Teletubbies! Tanti coppia! È l'ora del Tabby Ciao Ciao! È l'ora del Tabby Ciao Ciao! No! Ciao Ciao Tinky Winky Ciao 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 Dipsy Ciao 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 Lala Ciao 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 Poo Ciao Ciao! Senti ragazzi e riai! Senti ragazzi e riai! Senti ragazzi e riai! Senti ragazzi cominciare a Tegen insects in sieva . Nooo? Nooo! Ciao ciao Teletubbies! Ciao ciao! Ciao! È l'ora del Tabby Opportunity呀! Tinky Winky! Tinky Winky! Tipsy! Tipsy! La la! La la! Po! Po! Teletubbies! Teletubbies! Tano! Ciao! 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 Tanti coccoli! Dove sono andati i Teletubbies? Un giorno a Teletabilandia, Po andava sul monopattino. Momopatto! Momopatto! Po adora il suo monopattino. Momopatto! Po andava sul monopattino. Fitit! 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 La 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 la! Fitit! Fitit! Ciao! Lala vedeva Po andare sul monopattino. Po sul monopattino? Lala chiedeva a Po se poteva fare un giro sul monopattino. Lala sul monopattino! Come? Lala sul monopattino, per favore! E Po faceva fare un giro sul monopattino a Lala. Grazie! Evviva! Allora! Evviva! Evviva! A Lala piace il monopattino! Grazie! Allora! Allora! Oh! Oh! Ah! Oh, oh, oh! Oh, oh! Inky-winky! Dipsy! Lala! Guarda! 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 Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Oggi facciamo a turno per fare il succo di mela. Ora schiaccerete le mele a turno. Sì! Va bene? Ci mettiamo in fila. Wow! Io sono il primo a schiacciare le mele. Nicholas, facciamo provare anche Jake? Va bene. Ora è il turno di Jake. Tocca a te. Mi piace il succo di mela. Oh, restano toccate. Continua a girare. Ma è bellissimo! Facciamo a turno! A chi tocca adesso? È il turno di Rayyan? Vai! Adesso dobbiamo schiacciare fortissimo. Schiacciamo le mele. Ci vede il succo. Volete fare a turno? Sì! Nicholas, rimettiti in fila. Bravo! Mi piace fare a turno. Adesso tocca a me. Bene! Ti vuole assaggiare il succo di mela? Io! Bambini, assaggiamo un po' di succo? Sì! Tieni, ecco fatto! Com'è? Squisito! Buonissimo! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Oh... Acqua ancora! Ancora ancora! Ciao ciao! Ciao Ciao! Oggi facciamo il turno per fare il succo di mela Facciamo provare anche Jake? Va bene, tocca a te Ora è il turno di Jake Bene, chi vuole assaggiare il succo di mela? Io! Buonissimo! Ciao, ciao! Ciao, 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 ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Tap-Dap va su! Tap-Dap! Grazie, Tap-Dap! Tante coccole! Tante coccole! È l'ora dei Tiddly Tabbies! Si gioca con i Tiddly Tabbies? Sì! Giochiamo con i Tiddly Tabbies! Giochiamo con i Tiddly Tabbies! Giochiamo con i Tiddly Tabbies! Tutti i Tiddly Tabbies venivano a giocare Dada, Ambipambi, Ba e Ping, Ruru, Dagoldi, Mimi e Nin Lala! Lala, Po! Era il turno di Lala di giocare con i Tiddly Tabbies! Evviva! Lala gioca con i Tiddly Tabbies! Ma anche Po voleva giocare! Po gioca! Po gioca! Lala, Po gioca, per favore! Come? Po gioca con Tiddly Tabbies, per favore! Allora, Lala cedeva il suo turno a Po! Oh! Va bene! Grazie! Grazie! Così toccava a Po giocare con i Tiddly Tabbies! Po gioca con Tiddly Tabbies! Po gioca con i Tiddly Tabbies! Ruru, Dagoldi, Mimi e Nin volevano giocare con Po! Tau, tau! Po giocava a fare le pirouette! Po fa pirouette! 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 Tiddly Tabbies fanno pirouette! I Tiddly Tabbies facevano le pirouette a turno! Pa, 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 pa! Evviva! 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 Bravi! Po rendeva i Tiddly Tabbies molto felici! Molto felici! Po vuole bene ai Tiddly Tabbies! Oh, bene ai Tiddly Tabbies! Ma era arrivata l'ora di andare! Ruru, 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 Ruru! Dada, Ambipambi, Ba e Ping, Ruru, Dagoldi, Mimi e Nin Ciao, ciao, Tiddly Tabbies! Dada, Dada, Bà, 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 Bà! vediamo presto all'ala e può piace fare a turno grazie e i teletubbies si vogliono molto bene tante coccole tante coccole è l'ora del tabby ciao ciao è l'ora del tabby ciao ciao no! ciao ciao Tinky Winky ciao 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 Dipsy ciao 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 Lala ciao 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 Po ciao ciao sentite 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 no no ciao ciao teletubbies ciao ciao il sole tramonta gioca a nascondino ciao ciao teletubbies è l'ora del lettino ciao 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 Sì, sì, sì.